Le preferenze per i candidati al Consiglio regionale della Campania variano da comune a comune, dove non si registra una particolare attenzione di un singolo politico. Abbiamo analizzato le migliori prestazioni dei candidati più eletti nelle relative liste delle quattro principali città del Cilento, partendo da Agropoli. I più votati della coalizione di centrosinistra sono Elvira Serra, 1130 voti, Savastano Giovanni, 560, Picarone Franco, 392, Fiore Agnello Dettonello, 309, Cascone Luca, 286, Valiante Simone, 261, Volpe Andrea, 214, Geno Antonio, 182, Bellissimo Gabriela, 153, Comunale Daniela, 132, Matera Corrado, 126, Rizzo Marco, 108, Iosca Renato, 108, Malfeo Romina, 104, Pellegrino Tommaso, 102. I più votati della coalizione di centrodestra vedono Botticchio Giuseppina, 450, Spinelli Costabile, 175, Piero Attilio, 117, Tommasetti Aurelio, 114, Librizi Valentino, 113, Pietri Im, 87. Per il Movimento 5 Stelle il più votato è Michele Cammarano con 96 voti e per Potere al Popolo Mariemma Fai, 62. A Castellabate i più votati della coalizione di centrosinistra risultano Rizzo Marco, 1103 voti, Savastano Giovanni, 127, Picarone Franco, 98, Matera Corrado, 63, Guzzo Giovanni, 37, Iosca Renato, 27, Serra Elvira, 21, Genuo Antonio, 13. E sempre a Castellabate i più votati della coalizione di centrodestra vedono Spinelli Costabile, 1481, Paolino Monica, 115, Tommasetti Aurelio, 31, Fortunato Giovanni, 5. Per il Movimento 5 Stelle il più votato è Michele Cammarano a 24 voti e Mariemma Fai e 5 voti per Potere al Popolo. A Capaccio Pestum i più votati della coalizione di centrosinistra vedono Savastano Giovanni a 1.389 voti, Sabatella Luca a 958, Bellissimo Gabriella a 520, Castagna Carla Alessia a 496, Iosca Renato a 465, Grattacaso Vincenzo 336, Piccarone Franco 267, Matera Corrado 166, Cuomo Antonio Detto Tonino 164, Iandiorio Francesco Marino 35. Il più votato del Movimento 5 Stelle risulta sempre Michele Cammarano 238 voti e Giuliano Granato 13 voti per Potere al Popolo. A Capaccio Pestum i più votati della coalizione di centrodestra sono Ciccone Romano Dettolello 82 voti, Tommasetti Aurelio 75, Vietrimba 73. Infine a Vallo della Lucania, sud del Cilento, i più votati della coalizione di centrosinistra vedono Matera Corrado 518, Richiuti Maria 513, Valiante Simone 511, Piccinino Fabio 234, Guzzo Giovanni 117, Pellegrino Tommaso 51, Cascone Luca 24, Genua Antonio 16. I più votati della coalizione di centrodestra a Vallo della Lucania sono Coraggio Antonietta 458 voti, Piero Attilio 29, Carpentieri Nunzio 23. Per il Movimento 5 Stelle Michele Cammarano 138, Potere al Popolo invece vede Granato Giuliano e i soldi Filippo 4 voti.